Lo scudetto del Napoli e le reazioni dei tutti pazzi per la squadra del Sud. Il Napoli si è laureato campione d'Italia per la terza volta nella sua storia, pareggiando per 1-1 alla Dacia Arena contro l'Udinese. Da ieri sera è scoppiata la festa a Napoli come in altre città d'Italia e del mondo. Un evento che non accadeva da 33 anni, che è stato celebrato anche da personaggi dello spettacolo, della politica, del mondo della cultura, tifosi e non. Da Silvio Berlusconi alla premier Giorgia Meloni. Da Fiorello fino ai Coldplay, che hanno dichiarato di non vedere l'ora di suonare nella città dei campioni. Paolo Sorrentino, il regista che ama il Napoli da tutta la sua vita, ha pubblicato un'immagine tutta azzurra: la capolista se n'è andata. Ha scritto: Silvio Berlusconi ha pubblicato un messaggio d'amore per Napoli, una città in festa. Una città che se lo meritava, complimenti, complimenti, complimenti. Una città incredibile che trascina anche noi dentro la sua gioia. Quindi anche noi diciamo, forza Napoli, bravo Napoli, avanti tutta, questo deve essere l'inizio di una grande storia di vittorie. I napoletani. Davvero, se lo meritano e noi siamo tutti con loro. Evviva, evviva, evviva. E lo dico col cuore. Anche io che mi sono sempre considerato un napoletano nato a Milano. I Coldplay, che suoneranno presto proprio allo stadio Maradona, hanno scritto: non vediamo l'ora di suonare nella città dei campioni, e hanno pubblicato una foto in diretta da Maria, il popolare ristorante di cucina napoletana di Notting Hill. Anche Saviano ha scritto un commento: non è uno scudetto qualsiasi. Credetemi, è uno scudetto vinto dal Napoli. È furore agonistico, gioia pura e trasversale a ogni fascia della società. A ogni quartiere. È nemesi. Soprattutto, è merito. Qualcuno dirà, è sempre così. Chiunque lo vinca. E invece no, insisto. Uno scudetto vinto dal Napoli non è come uno scudetto vinto da un'altra squadra. Fiorello ha commentato, onore al Napoli. Buona festa a tutti, addirittura Salt Bae. Il re della carne degli Emirati Arabi Uniti, ha pubblicato un meme con la testa di Luciano Spalletti al posto del suo corpo. Proprio tutti hanno voluto omaggiare la grande vittoria del Napoli, nessuno escluso.